ammugliata di luparacio. Scintillanza chi ferma luciato e si fa mano sopra la pelle nuda. Senti l'orisciale all'ombra di l'alivo e la luce bianca riverba di la pecia cannorma. Sicilia, tu scorri dai rimini. Fusti anacureta su naturi, uomo limpio, cirvillotico, di loriso smaccuso e accusaturi. Un cittadino nobile, ravaggioso, incline all'uomo e legittimamente senza Dio. Fusti rumito curituri, assottigliato e semplici, fuso cu da terra un facisti ritorno, perché lo provolazzo è in gran verserio chi va conquistato. Non fusti lo genio che si fici sacro, ma l'uomo che si fici nudo, che ne rinfacciò l'errore con la potente insolenza di lo vero amore. E l'amore asciuppì assai. Ti vedo ancora con la faccia incrusciata da cappuccio rosso e lo contegno dello foggi. E mi rendo conto che t'avvilemmo. Sì, t'avvilemmo perché non ti seppomo capire. Ma iautichè. Lo primo oceano, figlio d'arma mi fici, giato ed essenzia. Lo secondo, di bianco colore, nutricò di nettari, la mia bocca. Lo terzo, di carizzi, la me faccia, ma eutiche, vecchio e fracco oceano di tenerizza. Sopra duiazzo a pascere luri e di ducizza a tenere ricordi. Ciavallo con l'uto sonno mentre m'allato. E tu non sai che t'ammiro come t'ammirai lo primo giorno della vita. Oh ma t'amo. Passa che t'acciuzzo li tuoi capelli bianchi, che t'accarezzo la faccia, domenci lo tuo sonno accarezza chi da me, basone a te, paradiso senza fine, rosa senza spine. Si colpa c'è e di l'amore. Orva al lato a te staio e lo me rivuglio tu non senti, non sai che t'amo di un amore che non si svinne, smisurato.
E mentre m'arde in fuoco un talucori e ti desio, ricordo quando con la luce all'occhi, come d'Apollo, vidi alla tua faccia. Ora, dall'oscuro, resti tu, l'unica me vampa, l'occhi belli to, l'unica me luce. Oh charmo mio, non t'addifendere di sta poesia e delle pensieri in gutte di lucori. Se colpa c'è, è di l'amore che fa d'ogni me parola un vento smanioso ed ogni me carizza spirlucio senza fine. Grazie. Grazie a voi e grazie ad Alessio Patti, grande poeta, mi ha dato la possibilità di provare queste forti emozioni con le sue poesie. Grazie ancora.